System settings, a dove? Time and language, region, dove che stai messo? Dove? In windows, settings, time and language Ecco, dove ti trovi? Regione, area geografica Jersey Oh fuck Ragini Ma che cazzo? Ma quando vai? Ho messo Jersey Ok Che fa? Ma che c'è fegata, c'è fegata, c'è fegata No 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 Arrivederci Aiuto con me ragazzi, mi buffo io Quando mi chiedono, Tony, quando mi chiedono se sono razzista Quando le bici mi chiedono che segno sono Ufficiale, sono qui E sono la polizia statale Oh no, no, scappaniamo Oh, scherzo epico Ma che è? Ma che sta succedendo? Oh, che? L'hai visto quanto è andato veloce? Cari, è un bacio Che è, è buggato questo L'hai visto? Oh, non mi sposerai mai con una porno star Fidanzarmi, non lo so Se dovessi fare qualcosa con una porno star me la scopri e basta Sincero Fidanzarmi, sono morto Come si è morto? Un connetto Probabilmente salita Un'altra giungla Dove avvalore Dove vada Dove ... Vivisco, bro L'ho он Oh, c'è Un'altra giungla Un'altra giungla Un'altra giungla Un'altra giungla M'un ISIS Un'altra giungla Ihm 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 Ah!